Ed ora Massimo Mucci, il protagonista della nuova mostra dello spazio espositivo Agorà di San Donà di Piave. Vediamo le sue opere. Il Centro Culturale Leonardo da Vinci ospiterà fino a domenica 17 marzo la personale mostra fotografica di Massimo Mucci, architetto laureato allo IUAV di Venezia e ora docente di storia dell'architettura presso l'Università di Trieste. La sua appassionata attività artistica inizia negli anni dell'adolescenza, praticando in forma spontanea e sperimentale la pittura e la fotografia. La mostra è un itinerante viaggio attraverso gli occhi dell'artista, nelle più svariate realtà che la percezione umana è in continuo contatto. La mostra verte su diversi temi, ossia quelli riguardanti le riprese dirette, una ricerca fotografica incentrata sul processo analogico bianco-nero di immagini scattate dal 1991 in spazi urbani di folla e solitudine, percorsi dalle città come Parigi e Praga, per poi proseguire per tutta l'Italia. E poi ancora tematiche a sfondo poetico, come quello dal titolo Sconosciuti sulla riva, un recente lavoro dell'artista ispirato alla poesia di Paolo Neruda, un racconto fotografico sulla presenza dell'uomo di fronte al mare. Altro argomento presente è quello del circo, un reportage sull'arte circense, in particolare sull'attività del trapezzista, una filosofia di vita che simboleggia la leggerezza dell'uomo in bilico nell'universo. Un suggestivo approfondimento del mondo da poter scoprire attraverso gli scatti dell'artista e che porta lo spettatore ad un vero e proprio coinvolgimento emotivo.